Musica Un po' davanti a me Un altro Eh ma ha preso l'altro Ma ha preso io dal muro A destra Si molla a destra Un altro Un altro Un altro Siamo agli scoccioli Vicino di MB La bomba ce l'ha sotto i piedi Simo E se sei solo con Con coso E' sopra E' sopra Eccolo Ha preso Non è rimasto uno Passo davanti eh Ben fatto squadra Pronti al prossimo round Ma coi Devi andare da lui Stavi dall'altra parte della mappa E lui ce l'aveva tutto intorno Cosa Ma non lo sapeva dove erano Però più o meno Stanno in quella zona Inverti party Non è che lo posso sapere Cerca e distruggi Dove andiamo Dove andiamo Ditemi dove andiamo Ok io corro eh Distruggere l'obiettivo Abbiamo la bomba Mamma mia Mamma mia Dietro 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 lobo Dietro quel coso di cemento Vediamo Una bomba da mito Non è mito Siamo agli scoccioli Non ha piazzato Non ha piazzato Che copri Non è passato Perché ci allengiate la gente dietro le cose Se sapete dove sono Tutto il bene del mondo Vi ho sputtato il tizio dietro al coso di cemento Non le doppiate Abbiamo perso il round Ma non è ancora finita Inverti party Cerca e distruggi Mi lascio là Mi lascio là io Anzi Lascio là e mi cambio arma Non lo fare Perché lagga a tutti Eh sì Arriviamo Vado al centro Una nastù non ha nada Se ce l'hai Merda Siamo agli scoccioli Guarda la porta Sti cazzi Sto la casa Sto la delle bombe No se c'è la bomba per terra Vieni a vedere Mi sta venendo addosso Ho ferito Ho ferito eh Bravo Ben fatto squadra Pronti al prossimo round Rilassati Ma Rilassati Relax Inverti party Sì ma cambia la mod Durante i secondi Non la cambiare prima Andiamo piano in via Andiamo piano Distruggere l'obiettivo Abbiamo la bomba Ok c'ho quell'antigranata Aspetta aspetta piano piano Non corre come un pazzo Che ci fosse qualcuno in giro E' la one shot In mezzo alle tende Una è davanti a me invece Bravo le tre shot Alle tende Alle tende Siamo agli scoccioli Sì Guardi te il giro One shot One shot One shot One shot Bella Bella Let's go baby Meno male Inverti party Oh ma gli lascio dentro la casetta loro con l'SMG Vieni pure te con l'SMG in B Cerca e distruggi Massimo gli favo il flank No no gli lascio in B in B Casetta di B E' l'obiettivo L'altro L'altro in fondo Ma è l'ultimo Let's go baby Ben fatto squadra Pronti al prossimo round Non mi piace sto merino Ma lo devo levare Rasciata mid Ragazzi tutti in mid Ho il map piano piano Sì sì Distruggere l'obiettivo Bomba acquisita Eh non ce l'ho Ce l'ho io Vai l'ho tirata Vedo il camion Il camion non è shot Non al cancello Preso No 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 Oh oh mi tegue Siamo agli scoccioli Bella Vai na Corina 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 Vai Piazza va Ok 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 Vai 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 Bomba piazzata Hai visto L'hai visto Sì, Sì, Sì No, hai sparato nella direzione sbagliata No, non si sente, raga Sì, ma, no, ma dovevi correre subito sulla bomba Mancavano 9 secondi Hai sparato tipo Tranquillo, tranquillo Guardo il centro mappa, provo Difendere l'obiettivo Dai campera, campera Lug Guardate il centro mappa Siamo agli scoccioli Ok, io ti guardo se ti fanno il giro a sinistra Guardati solo la porta Bravo Guarda mi centro La bomba è sua comunque Guardati solo la porta Ma raga, stavo nello spot più nerd dell'epoca Eh ma ci ho fatto una kill Ho salvato tutto qui Sì Dal lato ho preso quello che ti rushava in A Quello spot nerd Allora andiamo in A Rushando Distruggere l'obiettivo Abbiamo la bomba C'è la piazza No Oh, ma vi ha salva Sì Sedicolo e l'af Maria Dobrete la rivду A야지 Sì Sono secco Ricarico Versace A Sì Scusa! Ben fatto, tutti a rapporto alla base. Grazie a tutti.